Buongiorno e come sempre ben ritrovati con ore 13, siamo in diretta, vi ricordo il numero telefonico per intervenire 049 4906 054. Oggi ci chiediamo una cosa importante, viviamo in un paese che insomma un paese molto religioso, molto cattolico secondo i dati, allora ci chiediamo ma quanto la religione interferisce sulla vita politica, sul nostro sentire, anche sulle azioni delle persone che ci governano. Io vi dico subito, sto un po' sorridendo perché vi presento Maurizio Ruggero che già mi ha detto che finirò all'inferno e dice che non è vero. Vabbè, cattolico tradizionalista, benvenuto. Grazie, benvenuto. Sì. Adesso siamo partiti male con una serie di cavolate la Gregnani stratosferiche. Allora, poi abbiamo il piacere di avere in studio con noi il nostro principe Ali Sheikh Nur, Religioni per la Pace. In che senso Guardate che, guardi, lui è principe. Ah, ecco. Non se l'aveva mai detto, ma adesso lo sappiamo. Come no? Adesso ve lo faccio raccontare. E poi abbiamo il piacere di avere Don Marino Ruggero, parroco di San Lorenzo di Albignasico di Padova. Guardate come una I possa in un cognome cambiare le posizioni. Allora, parliamo di che cosa? Parliamo di questo argomento perché molte persone hanno cominciato a dire che Papa Francesco stia facendo politica nel momento in cui dice che Gesù era come un migrante, nel momento in cui molte prese di posizione sono state fatte con i vari referendum che in Italia ci sono stati, non so, sul divorzio, sull'aborto, ma non solo. Mi piace ricordare che nel 1870 Cavour dice libera Chiesa e libero Stato, quindi insomma si immagina un po' uno Stato francese libero. Data che ha citato, siamo nel 1870. Allora, Cavour è morto nel 61. Allora, senta Maurizio Ruggero, senta, è già qui. Senta Maurizio Ruggero, allora secondo lei, io le chiedo una cosa, secondo lei noi siamo in un paese dove la religione che cosa sta facendo? Secondo lei la vede come un papa politico questo, Papa Francesco? Intanto non abbiamo un papa in questo momento validamente eletto. Ma noi abbiamo un papa. Allora, vuol dirlo lei? La domanda la fa a me o faccio la Gregnani? No, allora, intanto, premessa, non esiste un paese molto religioso perché l'Italia adesso è fatta sostanzialmente di atei, quindi figuriamoci. In chiesa ci va, sì e no, mi corregga lei, il 13, 14, 20%, roba da niente. Cioè rispetto a quello che era una volta invece oltre l'80% solo nei primi anni 60, per non dire poi del passato. Quindi questa favola del paese religioso non esiste più. Secondo, quelli che hanno fatto il Concilio Vaticano II, lei dovrebbe saperlo ormai a tutte le volte, glielo dico, ecco. Non serve a niente, ma comunque lo dico ancora, no? tutte le volte, ecco, dicevo, il Concilio Vaticano II, che è la rivoluzione interna alla Chiesa, dopo le rivoluzioni che ci sono state nella società, a cominciare da quella risorgimentale che lei ha mal citato prima, perché Cavour è morto... Siamo all'annessione, guarda, mi scuso, siamo all'annessione dello Stato Pontificio, guarda, nel 1870. È morto nel 62, dice Cavour. Non può essere che... Nel 1870 siamo all'annessione dello Stato Pontificio, va bene, andiamo oltre. Ma sì, ma Cavour è morto 8 anni prima. Capito, comunque, andiamo avanti. Quindi quella frase lì è molto antecedente. Ecco, dicevo, le rivoluzioni, a cominciare da quella risorgimentale, prima ancora quella bonapartista, e poi nella Chiesa con il Concilio Vaticano II, hanno di fatto sradicato la fede cattolica. Per cui quando noi oggi vediamo Bergoglio, che tutto è tranne che un papa, perché un papa deve dire la dottrina cattolica, se non la dottrina cattolica che papa è? Ci sono dei documenti importanti, non li citerò perché con la Gregnani è fiato sprecato, dove si spiega, no, che chi è un eretico e viene eletto a un certo incarico decade da quell'incarico. Ma non è eretico il nostro Papa. Era inutile ma no, ma scusi, dopo me lo dirà anche Don Marino. Uno che dice che il Papa non è cattolico, no? Uno che dice che Gesù Cristo si è fatto un po' scemo e avanti così, perché c'è una sequela spaventosa. Uno addirittura che va sull'aereo ultimamente e dice io non ho timore di scisma, perché sai benissimo che c'è un'insofferenza totale nei tuoi riguardi, no? E quindi il problema non è quello di fare uno scisma, perché avete già fatto voi lo scisma della Chiesa Cattolica, quando avete cambiato la religione, avete cambiato la dottrina, il codice rito canonico, i sacramenti, che tutti i sacramenti sono stati cambiati, la messa, cioè avete fatto uno sfaccello pazzesco, no? E adesso no, vi lamentate della situazione. Questa è la situazione che abbiamo, quindi Bergoglio è l'ultima escrescenza. Ma lei lo vede quindi un politico o che posizione? Lei non lo vede come un falso papa, e questo vabbè, è la sua opinione. Dopodiché certo fa un po' il politicante, ma insomma uno che anziché salvare... glielo dico in latino, poi se lei lo vuole tradurre... No, guardi, possiamo dire non si può dire, il latino è bandito dalla Brera. No, però l'ex suprema ecclesie
salus animarum, la legge suprema della Chiesa è la salvezza delle anime. La Chiesa serve a salvare le anime. Se mi parli di migranti tutti i santi giorni e dell'Amazzonia, tra l'altro dicendo delle sciocchezze sesquipedali sull'Amazzonia, a cominciare da quelle ecologiste che solo la Greta Thunberg può dire, no? Se ti occupi di queste cose qua e non ti occupi di Cristo e delle anime, in un mondo pieno di peccati, vero? E di gente che vive malissimo, e lei lo sa, certo. Ecco, no? Dico, mi pare veramente pazzesco, ma tu lasci morire le anime così? Ti occupi degli uccelletti e degli insetti dell'Amazzonia, ma ti rendi conto? Però se non ti occupi dell'Amazzonia, l'ossigeno che noi respiriamo è prodotto dagli alberi e non ci farà sopravvivere. Allora, 049 4906 054, ma perché la banalità internata della glielo dico, cioè, la religione interferisce troppo sulla nostra vita politica. Allora vengo al Don Marino Ruggero, quello senza la I, che vediamo che c'è un cambiamento epocale. Lei è il parroco di San Lorenzo. Allora, secondo lei, lo abbiamo visto poi nel corso della storia, quando ci sono stati referendum molto importanti, tanti anche, ricordiamo la Democrazia Cristiana, questo simbolo che comunque era un simbolo ben spalmato, che per 40 anni ha fatto compagnia agli italiani insomma, era coerente secondo me anche quel segno lì, perché c'erano delle radici cristiane, un partito fondato praticamente da uno Sturzo, quindi alla fine c'era anche un'ispirazione che poteva, magari secondo me fossero così ancora gli partiti. Cioè lei vorrebbe che ci fosse ancora... Io sono un po' nostalgico, per carità, ero piccolo quando ancora si votava DC o comunque c'erano dei partiti con un'identità forte, che sia di ispirazione cristiana o di altre ispirazioni, però avevano la loro identità e anche una loro attrazione e quindi anche una loro coerenza tante volte. Adesso mi sembra anche qui che ci sia la Macedonia. Adesso c'è ogni tanto l'UDC che se ne rispunta. No, adesso sinceramente c'è una Macedonia, una confusione, un'incoerenza di fondo che per carità in minima parte ci sarà stata anche una volta, però adesso mi sembra che sempre di più anche questi partiti siano poco, al di là di poca coerenza, ma poco rappresentino anche la gente stessa, il popolo stesso. E come la vede lei il fatto ad esempio che invece una volta c'erano i politici che, abbiamo 6 politici che voglio dire, che vivevano sotto la balena bianca, la democrazia cristiana, invece adesso non so, penso a Salvini che l'abbiamo trovato, che baciava il crocifisso, piuttosto che ha invocato la Madonna dopo le elezioni europee. Sì, il rosario. Ecco, quindi lui si sta appropriando di questi simboli. Sì, effettivamente è molto discutibile questo suo modo di agire anche nei comizi e ovunque si trova, perché sembra veramente, per carità, si servirà anche di questi segni religiosi per poter anche attrarre il popolo e fare un po', secondo me, di demagogia e di populismo tra la gente, di una fede ancora buona e genuina che ancora è attratta giustamente anche da questi segni che sono proprio devozionali, però sembra veramente, da parte mia almeno, questo è il mio pensiero, che sia veramente una strumentalizzazione di qualcosa che bene ci sia, ma che non debba entrare dentro la politica solo per i propri scopi. Solo per scopi personali, perché l'elettore non si identifica bene, magari adesso non c'è più la democrazia cristiana, ma se io sono un cattolico, un cristiano, voglio... Non creiamo ancora più confusione. Dice che questo crea confusione. Secondo me sì, perché sennò a questo punto qua buttiamo dentro tutto, pur di arrivare, se il fine giustifica i mezzi non mi va. Certo, senta, Papa Francesco è legittimato a essere Papa, no? Spieghiamoglielo, perché magari ha dei dubbi lui ogni tanto, giusto? Io ho dei dubbi. Che abbia dei dubbi per il suo personale, per me ci va anche rispettato. Io spero che lo Spirito Santo insomma ancora qualcosa ispiri e scenda anche sui cardinali, che dopo anche lo Spirito Santo faccia i suoi errori nella storia della Chiesa, può succedere, è successo anche nella storia dei papi, però insomma... Sì, ma però allora, ci sono delle diversità. È stato invocato insomma quella volta lì. Allora, sì, ma quello che noi dobbiamo chiedere ai papi o ai preti ovviamente e ai vescovi non è tanto, anche certo la coerenza di vita, ci mancherebbe, va bene, però siamo tutti peccatori, siamo quelli che siamo. Quello che dobbiamo chiedere è che la dottrina sia giusta. E se qua ci viene cambiata completamente la dottrina, come è successo in tutti questi anni, penso solo sull'ecumenismo, vero? Cioè siamo passati dal vero ecumenismo, che era quello del ritorno alla Chiesa Cattolica dei figli che si erano allontanati,
Ha la dottrina che va bene tutte le religioni assieme, che è stracondannata dal magistero tradizionale, perché Pio XI dice che non sono cattolici, dice proprio così, non sono cattolici coloro che promuovono gli incontri ecumenici di questo tipo, del falso ecumenismo, tra cui c'è Wojtyla, prima ancora Paolo VI, c'è Ratzinger, poi c'è oggi Bergoglio. Siamo fuori completamente. Ho detto una sola cosa, ma sul resto è un deragliamento generale. Se posso aggiungere un'ultima cosa sulla la telefonata, prego. Ah, posso? Certo. Col permesso delle Gregnani? Beh, insomma, c'è la telefonata. Se vuoi. Le manca la democrazia cristiana? No, allora mi permetto su questo punto di dissentire, perché la democrazia cristiana era un partito, come si diceva, che non faceva della religione un fattore di differenziazione, e quindi dove c'era questa mentalità del cattolico liberale, per cui tu in privato eri cattolico ma in pubblico eri laico, risultato divorzio, aborto, eccetera. È terribile questo, perché questo è uno dei più grandi errori condannato a suo tempo da Leone XIII. Un uomo non può essere separato, cioè sei cattolico lo sei in privato e lo sei in pubblico, e questo è quindi il grande dramma. Ora, il problema Salvini, chiudo, è questo. La domanda fondamentale da fare a Salvini è: quando brandisci, tra virgolette, il Santo Rosario, che a me va benissimo, perché c'è un peccato, lei lo sa, che si chiama rispetto umano, cioè quello di vergognarsi della fede davanti a Dio, no? Davanti agli uomini. Sì. Quando brandisci il Santo Rosario sei coerente su questo, cioè ti metti a posto la tua vita, ti converti, perché se non ti converti allora è una buffonata. Non sei credibile. Devo prendere la telefonata. Pronto, buongiorno, buon lunedì. Buongiorno a voi. Prego. Io sono Pierluigi da Piero di Breda. Prego. Volevo dire la mia su questo signore che adesso parlava. Questo sta dicendo veramente la verità, guardi. Io le spiego subito. Io non sono un credente, però quello che sta dicendo questo signore sta dicendo la verità. Quindi non ho detto che sono io la verità della vita. No, signor Pierluigi, lei ha detto sono un mezzo credente. Sì, non credo a qualcosa dell'altro, dico la verità. Però vorrei solo dire una cosa. Guardi, quello che sta facendo la Chiesa attualmente è, come diceva il Signore, sta sbagliando. Perché qui non è questione di uno che crede o non crede o si mette in mezzo alla politica, come il signore che parlava dopo con la camicia celeste perché diceva ma è una cosa ideologica, Salvini sbaglia di qua. Io a dire la verità Salvini non l'ho votato, però quando qualcuno, perché uno può essere cristiano, perché anch'io dico la verità, la gente che viene da altre parti, diciamo, o viene qui per lavorare e si la fa integrare, però è inutile che tiriamo dentro un casino di gente e poi come andiamo a finire? Non so io. Allora, senta Pierluigi, io la ringrazio per il suo punto di vista, insomma non le piace in questo momento storico la Chiesa così come la vede. La ringrazio davvero molto. Allora mi dicono i colleghi della regia che noi dobbiamo andare in pubblicità. 049 49 06 054, poi sentiamo Religioni per la Pace, il nostro ponte tra le religioni grazie al nostro principe. A dopo. Falso ecumenismo. Eccomi qua, sono tornata in diretta, c'è Maurizio Ruggero che mi sta, scusate il termine, cazziando e dice non hai letto bene la Bibbia. Io ste parolacce non le dico. Allora, è una cosa che possiamo anche dire. 049 49 06 054, cosa pensate voi che siete a casa? Allora, questa religione cattolica è troppo inserita nell'entourage politico, nella politica italiana, il Papa fa troppa politica e i cardinali, e si parla sempre anche di lobby cattoliche che possano influenzare la situazione politica. Persino chi ha fatto dietrologia ha detto ma Salvini è caduto per colpa delle lobby, era inviso anche alle lobby cattoliche. Si è sentito anche questo. Senta, Ali Sheikh Nur, Religioni per la Pace, allora, ha sentito qua dobbiamo mettere insieme le cose, cioè questi papi sono papi per lei? Non tutti i papi, per me Papa Bergoglio, le mie figlie sono battezzate, sono cristiane cattoliche, chiunque tocchi Papa Bergoglio, lui mi chiama bergoglista, una volta mi chiamava Wojtyliano, non c'è nessun problema. Chiunque manchi di rispetto a questo Papa di milioni
offende manca di rispetto ai milioni e milioni di fedeli cattolici. Per quanto riguarda gli spunti della trasmissione, lei aveva citato Cavour, chi era, che diceva libero Stato e libera Chiesa. Ma chi è stato uno dei primi a scindere la religione il Messia, quando schiacciò Gesù, quando schiacciò dal Tempio i mercanze di questi politici qua che vendevano? Ci facciamo spiegare la religione dagli islamici. Dai a Cesare quello che hai di Cesare. Livelli, no? Mi scusi Sammy, non mi disturbi. No, però diciamo anche scemata. Scusami, altrimenti non facciamo informazione. Esatto. A me non piace parlare. Quindi, chi è stato il primo? Perché chi a casa? Dai a Cesare quello che è di Cesare. Vuol dire la religione è una cosa, la politica è un'altra cosa. Ma uno che è stato un uomo, un premio Nobel della pace, il grande maestro, il grande anima Mahatma Gandhi diceva chi nega che non ci sia un nesso fra la politica e la religione non ha capito nulla di politica. I primi stati, la politica è nata dopo, i patriarchi Abramo, Isacco, bene, si chiamano, adesso ci sono, ma sono pochi, ma stati teocratici si chiamano, dove vige la legge del testo, perché la religione garantisce anche la giustizia, il sociale, tutte queste robe. Il problema da dove viene fuori di questo? Il problema va imputato al concetto della secolarizzazione. La secolarizzazione ha portato alla rovina del mondo, cioè dividere, no? Per esempio una società fondata sui diritti, i tuoi diritti sono pari ai miei diritti, due uomini si sposano, noleggiano, affittano un figlio, non importa, io rispetto per carità di Dio, però non è questo. I riti, la ritualità, guarda, non sono solo i riti religiosi, ci sono anche i riti laici. Per esempio la celebrazione della caduta della guerra è un rito laico questo, il Presidente della Repubblica, non ci va un religioso, non ci va l'arcivescovo, ci va il Presidente della Repubblica. Allora la religione di cosa si appropria? Non c'è nulla, la religione si appropria dei concetti della religione. Anziché avere la benedizione da un uomo benedetto, da un reverendo consacrato, tu hai la consacrazione, io rispetto, per carità, perché sono laico, io rispetto la laicità. Allora la secolarizzazione cosa ha portato? Portato alla nascita di gente... Come Maurizio Ruggero. Sì, il ha portato esattamente l'integralismo. Ma non ha centrato manco questa no, glielo chiedo perché ha fatto così, ha indicato Maurizio Ruggero. L'integralismo dici da... Allora, devo prendere la telefonata. No, perché il principe... Sei integralista? Esatto, e io ho fatto pronto, buongiorno. Come i musulmani. Ecco, c'è una signora. Sei un integralista? No, è diverso. Siete buoni. Dire una cosa, Salvini dice prima veniamo noi, no? Veniamo noi, ma il Papa invece prima vengono gli altri comunitari e poi siamo noi. Certo. Ma il cristiano che va in chiesa a chiedere magari un aiuto, una cosa, ma io non trovo giusto che si abbia cominciato prima a portare questi benedetti profughi, non lo so se devo chiamarli profughi perché sono stata malmessa anch'io, sono stata malmessa e non ho trovato nessun aiuto, mentre loro una parola e tutto è ok. Abbiamo cominciato molto male. Perché ci sono cominciate queste cooperative che adesso non so come si chiamano, non so chi è che le gestisce, non so dove provengono i soldi, però hanno sempre avuto... secondo lei il Papa sta sbagliando, signora? Il Papa sta sbagliando? Non sento bene perché non so... io sono parecchio e non... allora, insomma, lei sta esprimendo il concetto che questa Chiesa, con questa direzione che sta prendendo, non le piace più. Ha detto così, ha detto prima gli emigrati. Signora, lei dice prima noi. Io la ringrazio per averci chiamati e la ringrazio davvero molto, ha espresso un suo concetto. 049 4906 054. Voglio sentire un secondo Don Marino Ruggero perché ha sentito due telefonate abbastanza importanti che ci raccontano anche di persone forse di una certa età sul fenomeno dell'immigrazione che si stanno scollando un po' anche e sono persone di una certa età, non parliamo dei giovani che magari possono essere anche condizionati da altre idee, ideologie, religioni, ma in questo caso sarebbe lo zoccolo duro vostro,
quello cattolico, chiamiamolo così. Sì, perché sono persone che comunque hanno a che fare con la realtà di ogni giorno, preoccupate, anche se sono comunque di una certa età anziana, per i loro nipoti, i loro figli, il futuro, perché magari loro dicono ormai noi siamo più prossimi alla vita eterna. Però c'è una legittima preoccupazione e si nota che di fronte a questa preoccupazione, che non è creare un clima di terrorismo, di allarmismo, di paura, però è comunque cercare di essere vicini anche a queste persone qua, cercando concretamente, non solo con belle prediche e belle parole, di trovare anche una soluzione a queste preoccupazioni qua, che non vuol dire aumentargliele ancora di più, ma vedere se è possibile far fronte anche a certi fenomeni che stiamo vivendo, non con quel buonismo che tante volte anch'io critico sinceramente anche nei confronti del Papa. Non solo io, ma quando ci troviamo anche da preti, perché diciamo sì, per carità va benissimo questo, ma se parliamo poi anche di coerenza dovrebbe essere anche dopo concretamente visibile che chi per primo dice certe cose le mette anche in pratica. Quella volta che ha detto datemi sono anche scappati. Sì, ho visto che alcune iniziative hanno durato poco anche dentro le mura vaticane di carità così, quindi alla fine se siamo i primi che dovrebbero dare anche l'esempio rischiamo veramente ancora di più di essere controproducenti nei messaggi che diamo. E quindi stiamo bene attenti, io direi stiamo anche un po' più coi piedi per terra e cerchiamo anche di capire quello che stiamo dicendo, che conseguenze possono avere. Appunto, che conseguenze, però questa politica insomma anche di un'accoglienza così un po' particolare. Però dopo viene anche questa strumentalizzata, cioè non mi va dopo alla fine, perché vediamo dopo. Allora, prendiamo la telefonata da casa. Pronto, buongiorno. Buongiorno, io mi chiamo Adriana. Buongiorno Adriana. E vorrei dire che non è una novità che la Chiesa si è sempre un po' intromessa nella politica, perciò penso che abbiano anche loro una voce in capitolo. Sì. Basta così, grazie. Grazie, voce in capitolo. Quindi, siccome c'è sempre stata questa, come nell'arte, non nella storia dell'arte, ovviamente c'è perché c'è stata tutta il cattolicesimo, e dice ci sono sempre stati, hanno sempre avuto voce in capitolo e forse ed è giusto così. Senta, nel 2005 c'è stato il voto sull'abrogazione sulla legge della fecondazione assistita, e allora Cardinal Ruini si schierò favorevolmente pubblicamente sull'astensionismo e in quel caso appunto passò l'astensionismo. Questo per lei è positivo, ad esempio, il fatto che Ruini sia schierato almeno su questo, nonostante non sia la Chiesa da lei riconosciuta? Sì, però anche sulla questione della fecondazione assistita in realtà è passata quella omologa, per esempio, criticando quella eterologa, e dopo alla fine poi ci ha pensato la magistratura. C'è stato un cedimento dottrinale a monte su questa roba qua, perché lo sa che quando si fa la fecondazione assistita ci sono almeno 7-8 fratellini che vengono sacrificati, vero? Cioè per impiantare un ovulo altri 7-8 li ammazziamo, ma naturalmente questo... Non è così. Come non è così? Vengono fatti gli ovociti vengono selezionati e si vede quello devi che fare ha dei preso tentativi, vita. devi fare dei tentativi, devi prendere degli embrioni e li fai fuori. Quindi è una cosa di una gravità assoluta. È una delle tante leggi che, se ci fosse un governo veramente alternativo a quello giallo-rosso, non una buffonata, no, si sarebbero dovute eliminare o si dovrebbero in futuro eliminare. Sulla questione rapporti Chiesa e Stato, comunque politica e religione, anche qua ci sono tre prospettive, bisogna fare un po' di chiarezza anche su questo punto. C'è la prospettiva islamica, visto che abbiamo avuto prima le lezioni di cattolicismo, diamo la lezione di Islam all'islamico, no? Che è la prospettiva della coincidenza, cioè praticamente non c'è differenza fra elemento soprannaturale e elemento naturale, per cui il Corano dice e via. C'è la prospettiva liberale, laicista, uscita dalla rivoluzione francese, che è quella appunto della Grignani, tanto per essere chiari, che è quella che separa completamente Stato e Chiesa. Cioè noi dobbiamo essere atei in pubblico, se poi vogliamo in privato andare in chiesa è un fatto nostro. Quello che piace a Scalfari, la ragione che piace a Scalfari questa, no? Perché dà poco fastidio, no? È confinata nel privato. C'è invece la concezione tradizionale, che è quella a cui io mi iscrivo, appunto integralista, dell'integrità della fede, cioè dove metti assieme le due cose, ma le tieni distinte, cioè non sono separate come nel liberalismo, sono unite, però sono distinte, sono due piani distinti. Cosa vuol dire questo? Vuol dire perciò che uno non può essere cattolico in privato e non esserlo in pubblico, non può affermare una cosa nelle segrete stanze e negarla pubblicamente. Questo è molto importante, perché la coerenza di vita la vedi qua. Certo, su questo è vero. Quindi dice deve essere
una completa coesione tra ciò che tu sei nel sono tuo credere. Allora, il ventricolo sinistro e il ventricolo destro. Quindi se lui è islamico deve essere islamico e fare il suo partito islamico, e cattolico fa il suo partito, cioè come... No, le chiedo... Allora, la società tradizionale, se la ricorda come la società tradizionale? Non aveva i partiti, la società tradizionale, vero? Cioè c'era una comunità che si iscriveva nell'alveo del cattolicesimo e che dava luogo a iniziative pubbliche, le corporazioni, le arti, i mestieri e via dicendo, no? I parlamenti, anche i parlamenti quelli locali, i consigli comunali, che erano espressione di tutto questo. E non c'erano ovviamente moschee, non c'erano ovviamente se non le sinagoghe, perché le sinagoghe sono limitate. No, per una ragione diversa, perché le sinagoghe sono evidentemente una specie di recinto chiuso all'interno del quartiere ebraico, dove gli ebrei stanno bene perché evidentemente non si contaminano con i non ebrei, perché questo andrebbe detta, vero? Una delle tante cose che non si dicono. Da casa. Pronto, buongiorno. Sì, buongiorno, sono Franco da Padova. Buongiorno Franco. Ho 3 cose da chiederle. La prima, allora, siccome parlano sempre di Salvini perché mostra le effigie, eccetera, eccetera, però se pensiamo bene, Conte ce l'aveva con Padre Pio, che anche lui li mostrava, e Di Maio con San, lì, quello di Napoli, adesso mi sfugge, ma lì non crea scandalo. Poi, l'altra cosa che volevo dire è questa. Io sono cristiano, ma non cattolico con questo Papa. Io con questo Papa non mi riconosco assolutamente, certo, per tutto il modo che ha di fare, di propagandare, però alla fine non fare nulla. Perché con tutto quello che hanno all'interno del Vaticano, sinceramente potrebbero anche loro prendersi persone, però le prendono e poi le ributtano fuori. Quindi è sempre il solito discorso, predicare bene ma poi fare tutto l'opposto. Quindi sinceramente questo Papa non dà l'immagine del cristianesimo, ma dà l'immagine solo anche questo di un politicante, cioè uno che sta da una parte perché gli fa comodo stare da quella parte. Poi non ne parliamo della Chiesa, di quello che succede con i sacerdoti, con i vescovi, con tutto quello che si sa nei giornali, adesso senza stare lì a dire perché sono cose veramente disdicevoli, e quindi sinceramente è una cosa molto dura però posso chiedere una cosa, Paolo? Da credere, specialmente, ripeto, Franco, Maurizio Ruggero ha qualcosa da chiederle. Posso chiedere una cosa, Franco? Cioè, però voglio dire, non è sempre stato così, no? Cioè dobbiamo interrogarci. Scusi, non sento bene, potrebbe aumentare un po' perché si sente pochissimo. Io più che urlare non posso. Allora Maurizio Ruggero le chiede, le dice, ma non è sempre stata così. No, infatti, sono stati papi santi, preti santi, vescovi santi, vuol dire che era possibile un cattolicesimo serio, no? Questo Papa non mi sento cattolico. Senti, io disapprovo questa roba qua, no? Allora, signor Franco, io la ringrazio per il suo punto di vista e ci facciamo una meditazione, e comunque mi sembra che le telefonate, a parte quella signora Adriana, siano tutte, ahimè, in linea un po'. Ma questo è un frutto di un pregiudizio mediatico che hanno diffuso. Cioè è colpa dei giornalisti che hanno diffuso informazioni... Di cosa si accusa Papa Bergoglio? Di parlare tutti i giorni. Mi scusi. Gesù diceva, porgi l'altra guancia, amate il nostro nemico, ricordati che sei stato straniero. Quando il Papa è il vicario di Cristo, il vicario di Pietro, dice aiutiamo i poveri che stanno morendo, se la devono prendere col Papa Bergoglio, cosa ha fatto di male? Però tu la conosci la dottrina della Chiesa? Io conosco il Vangelo. Lei confonde la cristianità e il cristianesimo. Allora, siccome il cristianesimo è il nucleo, è il cuore del messaggio evangelico. La dottrina della Chiesa sull'immigrazione non è questa qua. Scusate, chiedo, un pregiudizio incredibile verso Papa Bergoglio. Dobbiamo andare in pubblicità. Quando lei ha detto, non è tollerabile. Amici con Bergoglio. Sì, perché sono sulla libera sono sulla mi pare. Siete amici, Io devo andare in pubblicità. Abbiamo l'islamico bergoglista. Mio figlio è cristiano, mio suocero è cristiano. Meditate anche sul fatto che lui, Alice Kenur, ci ha detto che la dottrina ci insegna, no, appoggi l'altra guancia, però quando è stato quel caso di Charlie questa è la base della cristianegia. Quando Papa Bergoglio era in aereo e gli chiesero i giornalisti su questo caso, lui rispose, ma se mi continuassero a parlare male o provocare mia mamma, io gli tirerei un pugno. Non è che abbia se ha detto ciò quando era in volo di ritorno, quando successe il fatto di Charlie Hebdo. Torniamo dopo la pubblicità. 049 49 06 054, dove vuole è Tacchente. A dopo. Daniele, il Papa.
E come dico sempre, ci vorrebbe anche il talk show delle pause pubblicitarie, perché qua c'è stato un altro dibattito. Io prendo la telefonata. Pronto? Buongiorno. Buongiorno signora, a lei e ai suoi ospiti. Buongiorno. Allora io sono dalla parte del nostro Papa, sono cattolico e sono dalla parte del nostro Papa. Intanto volevo dire alla telefonata antecedente la mia che questo Papa è un Papa povero, un Papa che ci voleva, un Papa che vive nella povertà. E secondo me il Vaticano si intromette troppo sulle politiche. Pronto? Castigato bisogna No, ma come? No. Eccoci, ecco, dica, il Vaticano si intromette troppo. No, non si intromette troppo, siccome che noi italiani siamo un popolo eccezionale, e questi politici negli ultimi anni ci stanno prendendo tutti in giro, tutti ci promettono siamo come si dice, quando siamo il popolo è sovrano al momento del voto, il giorno dopo fanno quello che vogliono. Io sono del parere che il Papa si deve lasciare stare, se mette una parola qualche volta sa perché a chi siamo in mano, che lo vadino a chiedere ai risparmiatori delle banche che sono stati truffati fino adesso, agli operai pagati a 1.000 euro al mese, agli pensionati a 500 euro al mese. Lo vanno a chiedere a quelli se l'hanno col Papa perché si intromette. Forse hanno capito a che banda siamo in mano. Anche allora dice ogni tanto il Papa prende il timone, barra tutta dritta e cerca di dare una sferzata a questi italiani, a questo governo che non gli faccia lei la domanda, a cosa serve la Chiesa Cattolica? Glielo chiedo. Guardi, Maurizio Ruggero, signor, vuole sapere a che cosa serve la Chiesa Cattolica. Ha messo giù. La Chiesa Cattolica serve per una guida religiosa, in primis. Quindi serve a salvare le anime, giusto? Esatto. Però, se deve salvare le anime, perché viene fuori questi discorsi qua? Signor Ruggero, se si intromette qualche volta, io lo trovo quasi giusto. Perché è l'unica. Sì, no, io infatti non contesto questo. Vabbè, allora io accetto la sua posizione e ci fa anche piacere perché finalmente anche qualcuno che dice ogni tanto un'intromissione serve. 049 49 06 054. Don Marino, questa cosa comunque fa piacere, dice il Papa alle volte quando dice le sue cose le fa per dare una sferzata, per fare anche una riflessione anche umanamente ai politici che magari non si rendono conto di dove stanno andando. Chiaro, cioè una voce profetica ci vuole sempre. Siamo su quell'asse di equilibrio dove bisogna anche comunque stare attenti. Questo stare attenti non ci deve impedire comunque di dire la verità. Ecco, bisogna stare attenti cosa vuol dire la verità però in questo caso qua, perché anche c'è un quotidiano che si intitola così e dopo, vabbè. Non potevamo neanche più dire Forza Italia, sì, appunto, allo stadio perché Forza Azzurri, cioè alla fine possiamo dire quello che vogliamo, ognuno può tirare fuori quello che vuole in base al ruolo che ha, però alla fine ci dimentichiamo purtroppo spesso anche noi preti di chi è la voce della verità veramente, e quindi di Cristo. Perché credo che veramente Cristo tante volte, lo so, quante volte si mette le mani sui capelli sentendo quello che noi interpretiamo di quello che lui realmente ha detto, e forse come dovremmo fare, sinceramente dovremmo risalire proprio tra virgolette al fondatore della nostra fede, non a quello che ognuno interpreta poi di quello che lui realmente ha detto, e questo credo che ce ne dimentichiamo tante volte. E quindi diamo più importanza forse alle interpretazioni, a tutto quello che è stato detto, scritto su Cristo e sul Vangelo, che a quello che lui, e questo forse diventa anche un discorso di comodo anche da parte nostra. Quindi dice usato ad hoc. Esatto, bisognerebbe forse da parte nostra, forse perché ci è scomodo, avere più il coraggio di risalire realmente al Vangelo, che è l'unico veramente testo ispirato a cui tutti dovremmo fare riferimento. Lo so che diventa scomodo tante volte, però ce lo diciamo che da preti, niente come il Vangelo è a passo coi tempi. Sembra quasi un libro storico, un libro che era per quel tempo lì, un libro scaduto, e sembrano magari più a passo coi tempi certi libri, certi catechismi, certe cose che realmente banalizzano veramente anche il messaggio cristiano. Tanti volte ci incontriamo noi preti a vedere anche i catechismi di adesso,
dove questo Dio è disegnato in certe maniere, raffigurato in certe cose, che veramente diventa una banalità assurda, che ci scandalizziamo anche noi stessi, perché se scadiamo in questo termine, in queste cose qua, non dico solo a livello di catechesi, ma anche dopo a livello della politica, ci svendiamo e tutto il resto, va a scapito di quello che realmente dovrebbe essere la vera identità del cristiano, che è quella che si ispira a Cristo. Quindi magari consiglia ai politici di una buona lettura del Vangelo, fatta bene, ma non a un uso strumentale. Io prendo la telefonata, è dura. Don Marino, lei che è in comunicazione con l'Altissimo, faccia una preghiera e che scenda lo Spirito Santo. La strumentalizzazione. Prendo la telefonata e poi andiamo. Pronto, buongiorno. Buongiorno, sono la signora Danila, ho l'onore di aver parlato più di una volta con lei. Sto assistendo alla trasmissione che state facendo voi. Parlo col signore, quello con la giacca gialla, che ha detto date a Cesare quel che è di Cesare, che ha detto una parola giustissima, che quella è religione, e dopo ai restanti dei signori che hanno detto lasciamo stare, cioè non so la religione cosa si riferisse. La religione, secondo il mio modesto parere, è giustizia, alto e sulla terra e sul cielo. E do atto a quel signore che ha detto diamo a Cesare quel che è di Cesare. E parlando di politica, e sti politici, lasciamo stare Papa Bergoglio che qua non c'entra niente, e sti politici, come ha detto lei un attimo fa, è giusto che i politici si legano tante pagine del Vangelo e altro, che facciano questo. La ringrazio e buona giornata. Grazie signora Danila. Allora, vede, a dare a Cesare quel che è di Cesare, alle persone questa cosa piace. No, dottoressa Daniela, il problema è molto grave. In realtà da dove deriva questa gravità e dove ci sta portando agli scontri delle culture e delle civiltà? I politici sono vigliacchi, strumentalizzano la religione e qualsiasi cosa per incrementare i loro consensi senza badare, senza badare le conseguenze. Io amo la cristologia e in base, sono musulmano e quando le dico, la cristologia si basa sul dono a te stesso. Gesù ha dato la vita per la salvezza degli altri. Questo mi pare che sia la cristologia. Non è l'avere, è il dare, capisci? Ama il tuo nemico, va bene? È troppo facile odiare il tuo nemico. Ma amare il proprio nemico è un'impresa, è un rivoluzionario il Messia, Gesù, guarda che è una roba incredibile. E lo sto dicendo, e allora sto valutando questa gente qua, i radicalismi sia islamici, qualsiasi ceppo a cui appartengono, va bene? Qualsiasi cosa che è fuori del loro contesto, non vogliono il pluralismo culturale, non vogliono la multietnicità, ogni cosa, c'è la cosa manichea, ogni cosa è male, il comunismo male, il capitalismo male, l'integrazione male. Cioè, torniamo a una società medievale che è una cosa incredibile. Cominciamo a avvicinarci. Io sono disponibile, non temo nessun confronto. Per me, gli uomini giusti che appartengono a ebrei, cristiani, atei, musulmani, per i valori comuni e universali, per la giustizia, per l'amore, possiamo essere d'accordo. Non consentiamo a questi politici camaleonti che qualche volta mostrano, non vanno neanche a messa. Una volta se vai a chiedere al parroco vicino a casa sua, le dice questo qua l'ho visto quando l'ho battezzato. Vabbè, non funziona neanche. Allora, devo prendere la telefonata, dopo le do la parola a Ruggero. Pronto, buongiorno. Pronto signorina, buongiorno ai suoi gentili ospiti. Buongiorno. Sabato, quando sono andata in chiesa a messa, mi sono portata via il bigliettino che la chiesa mette per avere le notizie della settimana. Nella prima paginetta è scritto: chi non rinuncia a tutti i suoi averi non può essere mio discepolo. Esatto. Ho capito la religione, ma non è così che dobbiamo vivere. Cioè chi non rinuncia a tutti i suoi averi, questo passo veramente mi stupisce, non vorrei aggiungere altro, anzi le vorrei solo dire una cosa. Io abito in questo quartiere da 52 anni, dopo 52 anni hanno messo una luce nella chiesa, dopo che io ho telefonato in Vaticano e mi ha risposto
mamma mia, un alto prelato, monsignore, non so chi, che mi hanno dato un numero e mi ha risposto, si chiamava Giorgio, ha telefonato qua in parrocchia, dopo un po' di tempo è venuta la luce, perché quando andavamo in chiesa noi anziani non c'era davanti l'ingresso una luce, con i gradini tanta gente si è fatta male. Allora abbiamo chiesto per 50 anni la luce, però dobbiamo levarci tutto per essere un bravo discepolo. Se non manteniamo bene i bambini, li portano via, certo. Come si può spogliarsi di tutto? Signora, io la ringrazio per il suo punto di vista, facciamo una riflessione. Vorrei una risposta, grazie. Le faccio dare una risposta perché è interessante. Dice hanno rinunciato tutti i suoi averi, mi piace perché ha chiamato l'alto prelato, si chiama il Vaticano e luce fu. E luce fu. Noi andiamo in pubblicità e poi torniamo e rispondiamo a questa signora che ci ha chiamato perché ha detto dopo 52 anni mi hanno messo la luce. A dopo. Siamo tornati qui in diretta e noi dobbiamo dare una risposta a questa signora che intanto ha chiamato il Monsignor Giorgio in Vaticano e ha avuto la luce, quindi vuol dire che ancora c'è potere di luce. E poi ha detto sono stata sabato in chiesa, sul bollettino c'era scritto che nella prima paginetta che devi rinunciare a tutti i tuoi averi. Sì. E lei ha detto non credo proprio. No, allora, bisogna sapere distinguere. Vi ricordate la famosa... il famoso incontro di Gesù col giovane ricco, ve lo ricordate? No? Sì. Gli dice a un certo punto, se mi vuoi cosa devo fare per avere la vita eterna? No? Secondo il Vangelo di Shaknur, funziona, vero? Il Vangelo di Shaknur non esiste, ecco, no, appunto. Sarà di Matteo esiste. Allora dicevo, c'è il famoso episodio, cosa devo fare per guadagnare la vita eterna? Dice, osservi i 10 comandamenti. E per essere perfetto, attenzione bene Granny, perfetto, cosa devo fare? Se vuoi essere perfetto, vai, vendi i tuoi beni, eccetera. Allora, questo requisito della vendita dei beni... Non vendi i tuoi beni, regala i tuoi beni, dona i tuoi beni. Allora, vorrei citare il Vangelo, quello di Shaknur lo dici dopo. No. Dicevo, secondo appunto il Vangelo, quindi questo è esattamente quello che serve per la perfezione evangelica, cioè per i religiosi, per esempio, che sono quelli che appunto non hanno nessun bene, mi pare sia solo l'ordine dominicano che aveva un'eccezione sui libri, per esempio, perché l'ordine dominicano è l'ordine dei dottori per eccellenza, no? E per il resto nessun bene personale, quindi la signora può stare tranquilla perché il passaggio non si riferisce a lei, si riferisce a quelli che fanno vita perfetta. Però siccome oramai l'ignoranza religiosa è strepitosa, no? Qualunque scemenza oggi viene bevuta, no? Come ad esempio prima sentivo, si parlava di voci profetiche, è un termine un po' abusato, secondo me sono voci eretiche in generale oggi, però al di là di questo, come si può pensare che ad esempio i politici di oggi, anche se fossero in buona fede, mettiamo, io non voglio sindacare, seguono il Vangelo, ma scusa, ma se sono tutti eredi della rivoluzione francese laicista e anticristiana, se il sistema è nato così, cioè male, apposta, cioè con una casa che deve negare per definizione la tradizione cattolica, una politica cattolica, cioè l'aderenza a quella che era la fede dei nostri padri, come potete pensare che lo facciano? Cioè, anche avessero le migliori intenzioni del mondo, non lo possono fare, non lo faranno, un po' per il posto, certo, molto anche per il posto, ma anche, ma soprattutto, perché il sistema è quello che è, dovrebbe buttare giù tutto il sistema, bisognerebbe buttare giù il sistema democratico giacobino, che io sarei contentissimo di eliminare domani mattina, però anche stasera, e allora si può ricostruire, ma se no niente. Se no niente, però lei mi dice appunto che in questo caso sono i politici che insomma, non possono farlo, però qui stiamo anche discutendo sulla questione di quanto la religione possa interferire sulla vita politica. Senta, ha sentito anche questa signora, mi ha fatto piacere che abbia chiamato, perché vuol dire che è andata a messa, tante persone anche non vanno più a messa, soltanto il 40% in Italia va a messa ed è tantissimo rispetto di quelli che ci vanno tra i 40 e i 65 anni, che è il più del doppio di quella che è la media europea. Poi dopo ovviamente i giovani, il 15%, tra i 20 e i 30 anni ci vanno, insomma sempre meno persone, ma è così, lo vede anche lei in chiesa. Beh, lei è una chiesa bella numerosa di fedeli, perché... ma comunque è un fenomeno generale che non riguarda solo il nostro Veneto, purtroppo, che era una delle terre una volta anche più felici, riguarda l'Italia, riguarda l'Europa. Riguarda anche altre religioni.
Riguarda anche le altre religioni? Sì, la globalizzazione, questa è la anche a Moschea non c'è più nessuno. Cioè scarseggiano, hanno tutti i modelli omologanti. Allora la Poruggia dice, ma allora perché volete tanto costruire un moschea se dopo restano vuote? No, la moschea è un terrore che hanno per difenderci, ma non c'entra niente. È un capo religione non ha titolo a Stato. Ma basta, senta, allora, è un fenomeno e questa cosa le dispiace? Cioè qual è secondo lei il perché di questa mancanza il sabato, la domenica? Ma probabilmente se una cosa attrae, vuol dire è appetibile, crea fascino, la conseguenza è proprio, si vede, vuol dire che dobbiamo metterci un po' tutti nella stessa barca e chiederci sinceramente il perché di questo, perché secondo me ancora non abbiamo, daremo 1000 risposte, ma non ci mettiamo mai in questione noi stessi, chi dovrebbe probabilmente per primo è responsabile probabilmente anche di questo fenomeno. Dopo, sinceramente io, parlando anche con dei miei amici preti, vabbè, c'è il caso di essere pessimisti, ma non più di tanto, cioè ben venga secondo me, perché arriveremo non abbiamo ancora toccato il fondo, come non abbiamo ancora toccato il fondo per altri motivi a livello politico, economico, eccetera, non abbiamo ancora toccato il fondo a livello anche religioso, quindi non ci siamo ancora resi conto dei veri motivi per cui c'è questa diaspora dalle chiese, quindi interroghiamoci, ma probabilmente dovremmo arrivare al punto tale da dire... Le posso citare un episodio personale, cioè non che non riguarda me, ma un amico. Un po' crisi, ma un amico. Crisi tutti. Io mi ricordo tanti anni fa, io ho avuto la fortuna, la grazia, non so, di vedere parecchie conversioni. Il diluvio universale. No, di parecchie conversioni nella mia vita, che è sempre un'esperienza impressionante. Mi ricordo c'era un ragazzo giovane, adesso vive in Germania, tanti anni fa mi diceva, ma io andavo in chiesa, dicevo, e mi domandavo, ma può essere che la nostra religione sia così banale? Perché vedeva la banalità, no? Sì. Dopodiché ha trovato la tradizione cattolica, nel senso che... quindi si è convertito a voi, questa è la conversione. A noi, alla tradizione della Chiesa, perché gli comincia a dire certe cose che non si dicono più, certe verità che si tacciono, no? I riti che non sono evidentemente i riti della nuova messa, ma i riti della tradizione che sono anche fastosi, belli, eccetera. Insomma, tutto questo insieme di cose ha fatto sì che ogni cosa andasse al suo posto. Certo, anch'io, ma lo dico anche per la mia esperienza, io non mi sarei mai convertito se non avessi trovato la tradizione cattolica. Sì, ma io sono convertito. Scusi Maurizio. Allora, prendo la telefonata, sentiamo se c'è un convertito. Beh, la Gregnanin sicuramente non lo è oggi. Faccio outing, no. Facciamo 049 49 06, deve pregare. Faremo celebrare delle messe per la sua conversione. Ma tutti qua. 049 49 06 054, ma quale non sono d'accordo con questo. Pronto, buongiorno. Ma quale rito antico? Buongiorno, sono Graziella da Mestre. Buongiorno Graziella. Ecco, niente, mi riferisco alla telefonata precedenti che il Papa è una persona meravigliosa, tutto quanto, però di politica dovrebbe stare un po' in disparte, perché lei dovrebbe avere una politica sulle anime, sulle persone, che insomma... che il Vaticano è lo Stato più ricco del mondo, dovrebbe aiutare in quella maniera là, perché ne ha di spazio, non sempre sulle nostre persone, sui nostri volontari, sulle nostre Caritas, cooperative, ecco. Grazie. È il mio commento. Grazie. Graziella, grazie. Ci ha messo 52 anni per mettere una luce davanti alla chiesa di quella signora. Allora io devo chiudere, sì. Quindi Alice Knur. No, io vorrei rispondere alla signora che prima il parroco, il reverendo del suo patronato aveva scritto di cedere quello che aveva, no? Questo fa parte della cristologia. Lei ha ragione a mettere in dubbio, anche perché c'è un detto che dice homo homini lupus, va bene, homo sine pecunus imago mortis. Quindi il capitalismo. Io concludo perché c'è poco tempo, ma le sto dicendo, quando ci si confronta tra le persone religiose come noi, non bisogna fare proselitismo a lui, quello che si è convertito a tradizionalismo. È proselitismo. È sempre in campagna con un politico, cosa fa? Ama la verità, vuole che anche gli altri non fanno informazioni, perché la gente che sta a casa... Maurizio Ruggero in campagna ti sei bevuto troppo Bergoglio, danneggiando dei concilio, ecco le guai conseguenze. La gente che sta a casa non sente niente. Usano il trucco che usano si chiama petulanza, perché quando tu stai descrivendo... Sì. Petulanza. Quando stai dicendo un concetto serio che gli metti a ma che concetto serio? Sono scarsamenti poi. Allora... Funziona sempre, perché chi sta là
tu passi dall'immagine del cattivo. Tu che stai dicendo la verità, allora, io devo chiudere, è chiaro che potremmo andare avanti delle ore. Allora, Maurizio Ruggero, lei è come Salvini, sempre in campagna elettorale, in campagna acquisti. Sì, con la ha fatto proseltismo, non può fare. Anzi, spero che il sistema democratico se ne vada via al più presto. No, però se uno è convertito ed è cattolico, vuole che gli altri si convertano. Certo, è un desiderio molto più, è giusto che sia così. Allora, senta Don Marino Ruggero, a inizio di settimana, lunedì, ci lasci con qualcosa che ci rassereni un pochino. Esatto, questa è una buona idea. Godiamoci la vita veramente giorno dopo giorno come dono di Dio e cerchiamo appunto di fare anche della nostra vita un dono per gli altri, così come ci viene data, dai. Ecco. Quel sorriso possibilmente. Benissimo, sono d'accordo. Adesso, certo. Sì. Io ringrazio tutti coloro che ci hanno guardato, chi ci ha chiamato, chi ha detto la sua opinione. Ringrazio, pensate una quanta differenza fa. Maurizio Ruggero, cattolico tradizionalista, per essere stato con noi. Grazie. Grazie ad Ali Sheikh Nur, Religioni per la Pace, per essere stato con noi. E grazie a Don Marino Ruggero, senza I, parroco di San Lorenzo, di Albignasio, in provincia di Padova. Noi torniamo domani e arrivederci, magari mi converto. Fa danni anche domani, fa danni.